Questo è un decoder digitale terrestre, vedete che dietro ha delle connessioni. Ci sono delle connessioni di antenna, entrata, uscita, presa SCART, che tutti... non serve neanche più sull'antenna. L'uscita non servirà più tra qualche giorno, esattamente, ottima osservazione. Sì. Significa che noi dovremmo intervenire su tutte le antenne? O... Non necessariamente, nel senso che se la ricezione dei segnali TV erano in buona qualità, parliamo di TV analogica, per buona probabilità non sarà necessario fare quasi niente o nulla nell'impianto. Però rispetto alla domanda che faceva, non mi ricordo il signore prima, su Rai 3 Veneto, ok? Questo segnale non lo possiamo ricevere da Piancavallo, lo riceviamo soltanto dal trasmettitore di Padova, che ha già deciso questa frequenza ed è il canale D. Per i tecnici, dove prima da Padova veniva trasmesso Rai 1. Voi in questa zona, da quello che ho sentito, mi pare che Rai 1 lo ricevevate da Udine, giusto? Sì, perché ho ancora il segnale, dunque i certi hanno già quelli da Padova. Perfetto. Perfetto, quindi... Sì, perché qui c'è, allora, vogliamo dire una Prego. cosa, che ci sono delle convinzioni anche da parte degli antenisti che Sì. dicono: io ti piazzo una antenna UHF Sì. verso il... Piancavallo. Adesso c'è anche una diatriba tra il Cansiglio e il Sì. Piancavallo, Certo. e là non ti serve più altro. Mhm. Io avevo sentito questo discorso della RAI che voleva trasmettere sul canale Delta, tanto è vero che oggi molti non Sì. ricevono la RAI. Questa operazione l'hanno fatto molti anche a Oderzo, perché a Oderzo, da dove io provengo, la ricezione di certi canali da Padova, per esempio la RAI, non c'era fino all'altro giorno, quindi determinati installatori mettevano direttamente l'antenna su Piancavallo perché c'era sia RAI che Mediaset, ed Antenna 3, che per noi della provincia di Treviso o anche Venezia comunque è un canale importante. Rai 3 Veneto però arriva solo da Padova, almeno stando... Lui allora deve ribadire, come Prego, dicevo, prego. anche a tutti quanti. Certo, Di conseguenza non, si deve mettere sia il canale UHF verso, Sì. però anche il canale di, come diceva, per ricevere Certo. la RAI del Veneto. esatto. Per cui se uno ti porta solo un canale UHF verso il Piancavallo, tu non riceverai mai il canale RAI del Veneto, se non quello del Friuli, probabilmente, quando andrà in produzione. Un altro Certo. problema è, che sento tanta gente, è la numerazione dei canali. Certo, affrontiamo. Per conto mio, quello che ho, per mia esperienza, ho visto che la numerazione cambia a seconda dell'antenna. Cioè, Rai 1 me la trovo su Rai 1, su qualche antenna, su qualche altra la trovo ai 141, su altre ancora magari sul 170. Di conseguenza, su certi decoder ho la possibilità di cambiare il numero del canale, per cui se Schiaccio 1. schiaccio 1 mi arriva Rai 1, Certo. su altri devo fare proprio il 146. E questa, soprattutto negli anziani, è un È problema un problema, grosso. certo. Anche noi più giovani, diciamo, è un problema perché abituati a schiacciare 1 non lo puoi ricevere. Ricevi Rai Sport 1 in certi casi. Certo, allora diciamo che questi problemi sono problemi legati alla numerazione. Gente al di sopra di noi, chi ha deciso le frequenze, chi ha deciso queste cose, ha creato un codice che si chiama LCN. Voi lo trovate quando per la prima volta andate a sintonizzare il vostro nuovo ricevitore e può darsi che tra le varie opzioni il vostro ricevitore vi chieda: volete che sia attivo l'LCN o volete disattivarlo? Cosa significa on e off, acceso o spento? L'LCN è un codice che permette di codificare l'ordine dei canali secondo quello che hanno deciso loro, cioè chi gestisce naturalmente le frequenze e l'ordine dei canali. Al primo posto, ovvio, Rai 1, al secondo posto Rai 2, Rai 3, Rete 4, Canale 5, Italia 1, la 7, e poi lì naturalmente... Però un momento, adesso il prego. discorso che fuori Rai 5, perché mi devo mettere, No. diciamo, Ah, Rai 5, sì, posso mettere Rai 5? sì, chiaro. Allora, I sì, va canali, bene che li quindi preferisco, diciamo ognuno tutti. ci mette come Sì. però in ordine come Certo. che, ecco, sì. Guarda, un altro problema che bisogna spiegarlo bene, nel senso, Quindi diciamo tutti. sì, L'1, l'1, il 2, il 2, il 3, il 3. Perfetto.
Solo che 3, finito il TG nazionale del 3, vedo quello del Friuli. Perfetto, questo E mi problema, spieghi quello? questo Lo sai cosa problema, fare? allora, le spiego molto Dare in semplicemente. Friuli? No. Allora, lei vede Rai 3 del Friuli Venezia Giulia perché attualmente la sua antenna UHF sul canale 37 è orientata verso il Piancavallo, quindi sulla frequenza canale 37 io ricevo il pacchetto di canali Rai che è composto da Rai 1, Rai 2, Rai 3 Friuli Venezia Giulia e poi pare che ci sono delle radio all'interno, giusto? Per quelli che sono qua locali. Benissimo, ok, allora questo qual è il problema? Che io con l'antenna orientata da quella parte ricevo Rai 1, 2 e 3 e si mettono obbligatoriamente ai primi posti, perché? Perché lui, il decoder, quando sintonizza, trova Rai 1, Rai 2, Rai 3 e li mette lì